Ciao a tutti ragazzi, oggi siamo su un nuovo video e io sono Cicco, ok? Allora raga, aspettate un attimo che metto la telecamera come al solito. Nutella, Nutella. Vabbè, lasciamo stare. Allora, guardate, io tanti anni fa, cioè tanti anni fa, 2 anni fa, l'anno scorso, ho visto un video in cui c'era una fotografia. Ah, ricominciamo. Puttana. Oh. Altro bicchiere, per favore. Eh. Tu. Vabbè, allora. Ma porca puttana, come cazzo è sto? Aspettate. No! Come cazzo è? Allora. Aspettate. 1 minute, aspettate, porca troia. Allora. Proviamoci con questo che si rompe di meno. Cosa cazzo? Oddio. Aspettate un attimo. Vabbè. One, two, three, man, yeah, motherfucker. Do. Ok, ce la devo fare. Che bomber, ce la faccio. Porca puttana. Allora, 1, 2. Porca puttana, vale. Vaffanculo. Mi incazzo. Va bene. Ma vaffanculo, cosa cazzo succede? Ma vaffanculo. We're the champions, motherfucker.
Motherfucker! Vaffanculo. Ok. Madonna che mi mangio un cornetto. Lo vedete sto cornetto? Madonna me lo mangio, guarda. Prendiamo un pulsantale, aspetta. Raga. Iniziamo tutto perché tanto la Nutella. Ok, ogni volta che ci riesco, Nutella. Madonna, della Nutella! Della Nutella. Oddio, la Nutella è buona. Ma che cazzo? Oh, come mi devo... Beviamo. Allora, porco, se questo, allora, vuoi finire come questo? No, dimmi tu, cosa vuoi fare? Porca troia, che io ti mangio, Si stava accoppiando. Oh! Oh my god. Cosa fai? Cosa fai? Cosa fai? Cosa fai, ragazzi? Cosa scegli? Maleducato. Madonna, la Nutella mi aspetta, raga. Un barattolo. Buona la Nutella. Un momento di pazzia. Ok. Ma vaffanculo. Giù. Cioè, raga, vi rendete conto? La Nutella sono 3 cucchiai col cornetto magnato. Mi viene da vomitare, è una cosa incredibile. Mi viene da vomitare a forza di mangiare Nutella, lo sapete? Fa vomitare, non è... Mangiate! Adesso sembra un paradiso, ma vi fa vomitare, porca. Bomber, che bomber, che bomber, che bomber, oh che fisichetto che c'ho, ah. Sì, basta con la Nutella, io muoro, non voglio morire, sono ancora giovane e ho tutta la vita davanti, fanculo. Ah, allora, a parte sta merda, c'è una news che vi devo dire, fra pochi giorni,
preparatevi, faremo GTA 5 sull'Xbox. Preparatevi ragazzi, sarà una figata, farò di tutto. Di tutto, preparatevi, sarà una cosa bellissima, useremo trucchi e faremo tutte le cose più folli su GTA 5. Ok, io adesso vi lascio, ho la cico a tutti ragazzi, io chiudo il video.